E passano ti dici, e passano te che fuoco, dici il detrumento, e lisciano te vuoi addosso un'arrausa che coro e intendio so che ne profetto. E si biviti, e si traballa, e si sudata, acqua sa vita e calenti. Si traballa, adonava, e si vedeva, e arriva a pensare che il suo sudore è stato fatto, e invece, e invece, non lo imponiamo. Non neanche voglio dire tutto, non neanche voglio dire tutto, e passano ti dici, dici e anni, e anni, e anni, e quando vedeva, scoperto, scoperto che il suo lavoro, tu hai finito, ti pregunto, poiché, e pensando, scoperto che qualcuno ha furato il tempo su dei tuoi, scoperto che se è arrivato, che non hai mai vattuto, in italiano. E passano i giorni, e trascorrono infuocati giorni di rabbia, e scivolano parole dette con l'anima, ma intese con distrazione. E si vive, e si lavora, e si suda, di un sudore caldo e inutile. Hai lavorato, hai dato, hai speso fatica, e pensi di aver sudato per tutti, e invece, invece non lo hai fatto nemmeno per te stesso, non lo hai fatto nemmeno per i tuoi figli, e passano i giorni, i decenni, e quando stanco, sai che il tuo compito è terminato, ti chiedi perché, e allora scopri che qualcuno ha rubato il tuo tempo, scopri che sei arrivato senza essere veramente mai partito. E allora...